Bene, signori, le palle dei medici, cosiddette, che sono presenti sullo stemma in gruppi di 6, 7, qualche volta addirittura 11, sono presenti ovunque a Firenze. Sappiamo che i medici hanno regnato per un periodo lunghissimo a Firenze e di conseguenza il loro stemma è presente in ogni dove. Bene, ma queste palle da che cosa provengono? Cioè, che cosa significano sullo stemma dei medici? Questa è una cosa veramente interessante che fino ad oggi praticamente non abbiamo mai affrontato, dandola, fra virgolette, per scontata. E invece bisogna vedere quali siano le ipotesi della presenza delle palle nello stemma dei medici. Dobbiamo iniziare col dire che le palle cosiddette dai fiorentini dei medici non sono il termine giusto araldico, perché il termine araldico giusto è bisanti, cioè non palle ma bisanti. E bisogna considerare che all'inizio lo stemma dei medici prevedeva appunto un fondo oro sul quale erano presenti 6 bisanti che in alcune occasioni arrivavano a essere fino a 11 bisanti, cioè a 11 palle. Le ipotesi del perché della presenza dei bisanti sullo stemma dei medici sono varie. Una delle tante è quella che fossero delle pillole medicinali, il che farebbe pensare ovviamente al riferimento al nome anche della famiglia, si chiama Medici, che ovviamente potrebbe avere un riferimento, anche se probabilmente non è così. E qui bisogna fare una piccola digressione, perché i bisanti presenti, le palle dei medici, sono d'oro dorate. Bene, in antico la pillola era, le pillole medicinali che realizzavano gli speziali, appunto, erano dorate, cioè coperte di vernice d'oro, ovviamente che si poteva mangiare e non faceva male. Ed è da lì che viene il termine indorare la pillola. Infatti, oggi come oggi, indorare la pillola vuol dire, per esempio, fare qualcosa che non ti va di fare, però per indorare la pillola ti verrà dato un piccolo premio oppure ti verrà data una piccola soddisfazione. Ecco, in quel senso indorare la pillola viene da questo, perché ovviamente le medicine facevano schifo, erano amare e allora dovevano essere peggiori delle nostre, il che è tutto dire, e appunto venivano coperte d'oro e da quello indorare la pillola. Vabbè, questa è stata solo una digressione, ma torniamo alle palle dei medici. Qualcun altro, in maniera forse molto più credibile e molto più probabile, ha voluto individuare nei bisanti delle arance, degli agrumi appunto. Agrumi che, come sappiamo, erano uno dei frutti più amati dai medici, non per nulla anche nel giardino dei Boboli venivano coltivati, erano fondamentali insomma per loro. E allo stesso tempo potevano anche rappresentare quelli che erano i forti rapporti che i medici come banchieri avevano con l'Oriente. Una versione più pulp, più alla Tarantino, è quella che vuole che quelle siano delle teste di nemici che fossero state poste sullo scudo del capostipite dei medici, quella Verardo, appunto uomo di Carlo Magno, che si diceva fosse un validissimo e valorosissimo combattente. Questa è una versione. Oppure addirittura, sempre riferita a Verardo, che fossero stati invece dei colpi di clava inferti dal gigante Mugello sullo scudo di Averardo. Insomma, sinceramente sono tutte ipotesi, perché in realtà non si sa con esattezza ancora oggi quale sia il vero e reale significato delle palle sullo stemma dei medici. Fino a questo punto siamo nel novero della fantasia, insomma, perché sono cose piuttosto fantasiose. Molto più probabile è il fatto, è molto più pedissequo forse terreno, il fatto che quelle palle dei medici rappresentassero appunto semplicemente delle monete. Sappiamo benissimo che i medici erano dei banchieri, che erano potenti, che Cosimo I era stato un potentissimo banchiere e aveva costruito appunto un'immensa fortuna che poi sarà consolidata, e di conseguenza è piuttosto probabile che loro
almeno come ipotesi, che loro avessero voluto rappresentare quello che era presente anche sull'arte del cambio, della quale ovviamente loro facevano parte, cioè queste monete. Questa sembra la ipotesi più accreditata, anche perché in realtà l'arte del cambio aveva proprio lo stesso stemma dei medici, invertito però, perché in questo caso appunto era un fondo rosso con i bisanti in oro che volevano rappresentare per l'arte del cambio i fiorini. Sicché, tutto sommato, questa sembra un'ipotesi molto più plausibile. Per concludere, come potrete notare, una delle palle è azzurra e circondata da gilli dorati. Questo per rendere omaggio a Caterina de' Medici, che era divenuta regina di Francia e madre di molti re di Francia.